www.mesmerism.info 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 io mi dico da me se stacca la capita se stacca la capita se stacca la capita tu mi devi chiedere l'ordine alla proprietà privata mi devi dare il gioco è tutto mio e mi devi chiedere l'ordine a me dai dico comandare maiole porca di merda questo porca di me se stacca la capita se stacca la capita facetevi cazzo questo non sapete i fatti se mi amano i miei figli quello è come le donne quel porca maiole se stacca la capita 10 secondi maiole la famiglia ancora la famiglia mi stacca la capita maiole